Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, tre, quattro Quattro! Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies, è l'ora dei teletubbies Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La, Poo, Teletubbies, Teletubbies, Tano, Ciao! Ciao, ciao! Tante coccoli! Dove sono andati i teletubbies? Iscriviti! Eessun Ciao ciao Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sveglia su, sveglia su. Sveglia coniglietti, oh, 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 sveglia coniglietti, oh, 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 sveglia coniglietti, oh, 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 sveglia coniglietti, oh, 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 sveglia coniglietti, oh, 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 oh. Rifacciamo Guarda i coniglietti come dormono soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan, dai proviam Sveglia su Sveglia coniglietti, pop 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 Sveglia coniglietti, pop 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 Sveglia coniglietti, pop pop Stop! Ciao! Ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Canteremo una canzone che si chiama Sveglia coniglietti Sveglia su Sveglia coniglietti, pop pop Sveglia coniglietti, pop pop Sveglia coniglietti, pop pop Sveglia coniglietti, pop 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 Un giorno a Teletabilandia, Po andava sul suo monopattino Momopatto Po Poi Po smetteva di andare sul monopattino Perché Po era stanco Po stanco Così Po faceva un pisolino Pisolino Po pisolino Tutti a Ninna, tutti a Nanna Ninna, Nanna E' ora di alzarsi Dopo il pisolino Po si sentiva meglio Oh meglio Po momopatto Evviva Poi Poop Po sentiva squillare Era il tabby telefono Tabby telefono Tabby telefono Po scendeva con il dap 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 A chi toccava rispondere al tabby telefono? A chi toccava rispondere al tabby telefono? A chi toccava rispondere al tabby telefono? Po rispondi Poi rispondi Rispondi No, rispondi Ciao Po Ciao Ciao È l'ora del ballo del tabby telefono Oh no Oh no Pagno delle mie con il telefono Pagno del telefono Drin ci Drin Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, Teletubbies! Oh, è andato via! I Teletubbies adorano il ballo del Tubby Telefono. E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette tè! Sette tè! No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Ciao ciao!